Questi sono i giardini di Villa Barbarigo a Vassalzibio, ci troviamo a Gaziano Terme in provincia di Padova. La villa, in corrispondenza del portale di Diana, aveva un punto di accesso per le barche, che giungevano qui attraverso le valli da pesca di Sant'Eusebio, da cui deriva il toponimo Val Salzibio. Troviamo una prima menzione del luogo su cui sorge la villa a metà del 400, quando il padovano Giacomo Scrovegni vendette il terreno al veneziano Ludovico Contarini. Nel 1588 i Contarini cedettero il complesso a Piero Michel e a Niccolò Ferro. Fu quest'ultimo ad avviare lo sviluppo della villa. Alla sua morte nel 1619 il complesso venne ereditato dalla famiglia Barbarigo. Dal 1630 al 1631 Venezia venne colpita da una grave epidemia di peste che uccise circa un terzo della popolazione. In questa occasione Giovanni Francesco Barbarigo fa un voto: realizzare un giardino che fosse un monumentale emblema della via di perfezionamento che porta l'uomo dall'errore alla verità, dall'ignoranza alla rivelazione. Dopo la morte prematura di Francesco Zuane Barbarigo, i lavori si protrassero per 7 anni fino al 1669, secondo il progetto dell'architetto e fontaniere pontificio Luigi Bernini, fratello del più famoso Gian Lorenzo Bernini. Grazie al figlio Antonio Barbarigo, procuratore veneziano, e al primogenito Gregorio, che diventerà prima cardinale e poi santo. Il giardino, all'italiana, è caratterizzato da un cardo e da un decumano. Il cardo è un viale che si va ad allargare gradualmente verso la villa, creando un forte effetto prospettico tipico dei giardini barocchi. Il decumano presenta 3 vasche d'acqua in pendenza per far funzionare le fontane e i giochi d'acqua. Il cardo e il decumano disegnano 4 settori delimitati da alte siepi di bossi. Questi 4 settori simboleggiano tappe fondamentali per il percorso di purificazione. In ordine troviamo il labirinto, la grotta dell'eremita, l'isola dei conigli e il monumento al tempo. Dopo alcuni scherzi d'acqua, il percorso si va a chiudere davanti alla villa sul piazzale delle Rivelazioni. La casata dei Barbarigo si estinse dopo 6 generazioni con la morte di Contarina Barbarigo nel 1804, la quale nominò suo erede il cugino Marco Antonio Michiel, a cui seguirono nel 1835 i conti Martenigo da Banco, poi i conti Donà delle Rose e, infine, nel 1929 i nobili Pizzoni Ardemani, proprietari da 3 generazioni dell'intera tenuta. Il giardino, oggi visitabile, è stato anche un set di film e serie televisive, tra tutti Il mercante di Venezia con Al Pacino e Jeremy Irons.